No, Trumpo bussa quello di Just Eat. No, no, no. No, ragazzi, Trumpo bussa. È un presentimento, è un sesso senso. Trumpo bussa. Perché è pure il ritardo. Trumpo bussa, io lo so. Io lo so che Trumpo bussa. È un feeling. Dove è questo pezzo di... È bussato quello di Just Eat. Ci siamo, ci siamo, ci siamo. Vai, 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 vai. Allora, se lui va al main, io me ne vado qua. Ok. Allora, se lui va al main, io lo so. Oh, my God. Oh, my God. Non andrò a fare benzina, non ci arriverò mai. Dai, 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 ti prego, ti prego, ti prego. L'ultimo sforzo, ti prego. Far! Faffan... Eh, c'è un'altra macchina qua, anziché andare su quella là, che mi stava pure sulle scatole. Va bene. Macchina. Niente. Ho cura di mezzo, devo andare a affettare. Solo che non ho visto niente. Ho corso tutto il tempo, ma non ho trovato nessuno. La coghe blu lo prendiamo. Prendiamo la coghe blu. Oh, ci sta un taxi. Sarebbe bello avere degli shield, ragazzi. Allora, questo è mio, grazie mille. Questo è mio, grazie mille. Questo è mio, grazie mille. Questo è il mio grazie mille Queste sono le mie grazie mille Come di per il loot? Davvero Le mie congratulations Top 15 Oh Scusa? Pavlo Casero Detto me Oh le bouncerine mi piacciono Menomale che hanno messo le bouncerine ragazzi Perché se no Anche perché devo dire che le shockwave non hanno lo stesso effetto Che aveva il lancia nade impulso Proprio è una cosa completamente diversa Grazie fra me non uso lo shieldone Piedini Belli piedi Ok Ok Chi era che mi sparava da dietro? Eh? Vabbè il coraggio di fetarmi In modo ness Sincero Vedrò un po' di danni qua Più o meno Ma dovremmo essere comunque Gucci Dai Dai non voglio usare l'ultima jumperina Cristo Oh Non mi vede nessuno vero? No Non è che c'è Gesù che mi guarda dall'alto No perfetto Ciao Gesù No Trampo bussa Quello di Just Eat No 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 ragazzi Trampo bussa È un presentimento È un sesso senso Trampo bussa Perché è pure il ritardo Trampo bussa Io lo so Io lo so che è Trampo bussa È un feeling I see my enemies Oh è bella Vuoi assaggiare Un, due, tre Pam Para mi pupao No Non mi divirà un pericolino Allora Madonna Ti deve venire Porco Che fossi No ve lo giuro ragazzi Mi sale il crimine Quando ci sono queste cose Mi sale proprio Uno di quei crimini Che non avete veramente La più palle idea Perché non ho preso Neanche la kill È figlio di una grande Dov'è? Dov'è questo Pezzo di È bussato quello di Just Eat Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Vai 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 Non tengo Non ho mazzo Traga Traga Vai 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 Beh Alpinista Dai un po' Vieni qua a fare l'alpino no? Ho visto sai Faze con la light Faze oh mio dio Bruciamento di c***o Oh my god E posso mangiare Pranzo meritato Let's f***ing go Che profumino Il sapore della vittoria Andate a questo canale Era da un video da youtube I miei cari amici di youtube Vi mostro cosa sto per mangiare Lo mostro anche ai miei spettatori Che mi stanno guardando adesso E pranzo più che meritato Prima game prima win Let's go Ok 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 Hcop我要 Scro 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 Scro